La leggenda del Po. La leggenda, come più di è dalla cartina sul schermo, la nasce e la si svolge in via Alpi Cozzie, in del giro di pochi chilometri dal Mon Viso. E che hai saputo, in due bellissime piazze, nasce il fiume che noi tutti conoscono il nome del Po, ma che quando l'è nascita, o il suo padre, o il Mon Viso, ha la chiamato Rio Martino. Ma cominciamo con la nostra storia. L'idea, o il Signore, ardandosi dal paradiso e vedendo una spianata lì in mezzo agli Alpi, la decidì di completare facendo nasce queste quattro moce. Che è? O il Mon Viso, o il Monte Granero, Rocca di Nera e Cima delle Loppie, che tenendo sperma due quattro insieme, completa gli Alpi Cozzie. Però queste montagne erano disabitate, e venivano sorvolate da qualche corvi, diverse aquile, in po' di avvoltoi e altre cose di passaggio. Ma che però si è fermata mia? Perché questa che le sei vagabonda, senza ca e senza teci, e se ne hai in giro per un monte a zonzo, pensando ad oma ai fatti loro. L'idea che il Mon Viso ha sentito un po' di nostalgia, lo dice. Se invece di stando un chiede per me, che avrei succeduto a farmi un po' di compagnia, come esempio un Monte Granero che ha il torrent pelice, o se no un Rocca di Nera con il suo torrent varaita, soffrirai meno la solitudine. L'era già finita di dire queste parole, che ha sentito di lui una specie di gorgoglio, e dopo pochi momenti ha nascito per lui un bel fiume. E, edendo, fiero e baldansus, ha voluto chiamare Marte, come un dio della guerra romana. Ma essendo amore piccoli, ha preferito chiamare Martino. E perché al prevedere degli artisti in tutte le maniere possibili, ha la fai giugare sul falso pià del re, come più di è dalla foto. E indò che al cominciare a diventare un po' più ripido, a sera scate una grotta, e quei su amici elfi della montagna gli passai giornate fantastiche, giugando dalla mattina fino alla sera. Ma io, dalla pianura, vissero solo il mio viso di uomini, ma mia per domandare le gomme o prete per passare i loro abitanti su. Ma bensì acqua, per dissettare gli abitanti e i loro animali e le terre bruciate dai raggi del suo estivo, che la sacra è snegata. E il mio viso ha mandato dal suo scelto. I quali gentilmente gli ha domandato se puoi dare un po' di acqua per bagnare la loro terra rialzata dal suo coccente, e dissettare gli abitanti e i loro animali. E immediatamente Martino gli ha accontentato. Ma che le stelle all'està più col del sole? E in più, nel temporale, le rialzata portano un po' di refrigerio ai terri della pianura. E in continuo, senza ora, andava a domandare sempre, un po' di acqua in più. E siccome ho il rio Martino, l'era dell'animo generoso, gli ha accontentato sempre. Ma finita tutta la sua acqua, e visto che i richiesti gli diminuì la mia, gli ha domandato al Torrent Varaica e al Pelice se puoi dire anche lui dare un po' di acqua alla sede della pianura che patirà sì. E immediatamente i suoi misteri li ha accontentato. Ma più acqua gli dà, sempre esegnava e veniva su a domandare ancora un po' di acqua per il mio orto, ancora un po' per la mia terra, ancora un po' per i miei animali che patiscono il sito, ancora un po' per questo, ancora un po' per l'altro. E le domande di acqua non finivano mai. E il rio Martino, per i grandi richiesti di un po' di acqua, ha finito per questo chiamato po'. Ed ecco spiegato anche il nome che è il Gades o il fio in più lungo d'Italia, che dal rio Martino l'è diventato il po'.